Ben ritrovati dalla redazione. Le pattuglie della Polizia Locale, dei Carabinieri e della Polizia di Stato sono intervenute ieri sera in piazza Goldoni per sedare una rissa tra stranieri. Un ferito è stato portato a pronto soccorso dell'ospedale di Cattinara per accertamenti, non risulta in gravi condizioni. I protagonisti si sono fronteggiati all'esterno del McDonald's, creando il caos lungo il marciapiede e quindi tra i passanti. Alcuni sono riusciti a dileguarsi prima dell'arrivo delle forze dell'ordine. La scena è stata notata dalle guardie giurate che stavano vigilando la Scala dei Giganti. Gli operatori hanno quindi allertato il 112. Due uffici postali di Trieste chiuderanno i battenti per circa un mese causa lavori. Da lunedì non saranno più operative le filiali di Via Marconi e quella di Via Pasteur, una novità che ha già messo in allarme i cittadini, soprattutto i residenti, anche perché le sedi alternative indicate da Poste Italiane non sono vicine. Il disservizio si aggiunge a una serie di importanti disagi per l'utenza. In via Marconi, ad esempio, da qualche giorno il postamat era funzionante solo negli orari di apertura degli sportelli. Intanto sono stati chiusi ormai definitivamente gli uffici di Gretta e San Vito, per i quali i cittadini avevano promosso mobilitazioni e raccolte firme. Nessuna novità poi riguardo l'ufficio di via Caboto, con uno stop che continua dal giugno 2023. Dopo il via libera del Comitato Interministeriale per la Programmazione Economica e lo Sviluppo Sostenibile per il finanziamento di 206,9 milioni di euro per la fase 1 della costruzione del futuro molo ottavo del porto di Trieste per il commissario straordinario dei porti di Trieste Monfalcone Vittorio Torbianelli, si tratta di un passaggio di grande valore per il porto. In questo momento, ha continuato Torbianelli, un ringraziamento va al governo nelle persone del ministro Salvini e del vice ministro Rixi, oltre al presidente della regione Friuli Venezia Giulia Federica e a tutte le autorità locali che hanno supportato il risultato. La serata di gala ieri al Teatro Verdi, con la prima di un'opera celeberrima a Trieste come La Traviata di Giuseppe Verdi, è partita da un tutto esaurito che ha visto il teatro riempirsi in ogni ordine di posti. Pubblico elegantissimo, due carabinieri in alta uniforme all'ingresso della sala hanno sottolineato la sontuosità dell'evento. Lo stesso foyer era adornato da imponenti composizioni floreali che sono state realizzate basandosi su quelle che erano le piante e i fiori presenti nella casa di Christian Dior negli anni 50, un tocco di classe, un richiamo a quelli che sono i costumi dell'opera stessa, ispirati allo stesso stilista. Questa volta, rispetto agli anni passati, l'impegno c'è stato per davvero anche da parte del pubblico. Uno sguardo alle previsioni meteorologiche per la giornata: cielo in prevalenza poco nuvoloso sulla zona montana, al mattino nubi basse o delle nebbie più probabili nel Tarvisiano in Valcellina, temperature minime in pianura fra 3 e 7, sulla costa fra 9 e 11, le massime ovunque fra 15 e 17 gradi centigradi. Previsioni a cura di ARPA e FVG Meteo. Ed è tutto per il momento con l'informazione, grazie per averci seguito, a più tardi.